ha le ali spezzate. Tutti nella vita siamo dedali, cerchiamo di alzarci sopra le mura isolate che coprono il cielo con gli occhi e immaginano come se le nuvole abbiamo pestato tra i piedi. Viviamo con la speranza dell'altro giorno che imbianca le cope dell'anima, rompe la fede antico rimasto tra le ultime radici, e così distruggiamo il vecchio arcaico in attesa dei racci abbracciati con i sentieri di luce. Un arco di violini si diffonde nel buio, nel spazio vuoto delle nostre ali spezzate, della vita rinata, visione dei suoni del nostro dolore. L'albero dell'amore. O mio amore, angelo sopra le ali, o luce dei miei sogni, o l'onda alzata sopra gli oceani, tu, il mistero della bellezza eterna, adoba la vita fino all'incantesimo, tu, respirazione in ogni parte, sei uno spirito sempre in volo, il sangue che vibra nelle mie vene, tu, e solo tu, la mia divina. Dualismo. In un mondo ceccante viviamo, sotto i suoni più profondi dei confini. Le cavità vuote che corrono come ombre, nascoste da se stesse, contorte e rialzate per spezzare il mappamondo del dolore. Aspettiamo un'alba, domani, con una nuova speranza del secolo in cambiamento, trionfali degli orizzonti illuminati. Il mare oggi lascia il respiro in mille onde e in coro delle canzoni dei gabbiani, e mentre io, seduto accanto al mare, navigo nei miei liberi sogni come le barche e mi innamoro fin da impazzire con il mare. All'improvviso mi perdo nel labirinto dell'universo, con lo sguardo puntato sul mare, nei confini della lunga pazienza, della mia tristezza, zitta, senza parole. Quali segreti si nascondono dentro questo mondo? Perché nuvole nere greggiano senza riposo? Che cosa lo sta turbando il nostro universo? E le enigme restano specchiate nella memoria. Si mescola la rima tra l'inverno ghiacciato, tra l'iceberg più profondo si nascondono mille parole, ed io continuo tra le visioni spezzate e cerco senza sosta un'immagine bianca.